Per il tuo regno, sia quanta la tua volontà, come il cielo è così nero. Ci faccio oggi, il nostro pane e il tuo figlio, che ti ripeti a noi i nostri debiti. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Sei benedetta tra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Sei benedetta tra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Tu sei benedetta tra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Tu sei benedetta tra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria.